dovevi avere riguardo per la tua salute, dovevi almeno aver riguardo per la tua vecchiaia. Buonasera. In ogni discorso appassionato sull'arte dell'attore ritorna spesso un grande tema che può essere sintetizzato da questa domanda. Un attore, per interpretare il proprio personaggio, deve calarsi dentro di esso e nascondersi, sparire dentro i panni, che so, di Shylock, del Tartufo, del Mercante di Venezia? Oppure li deve come indossare senza rinunciare a un'unghia della propria personalità, con tutti i suoi difetti, oltre che con le sue virtù? Insomma, per stringere ancora di più, deve recitare o vivere il proprio personaggio. Ebbene, il protagonista dell'album del grande attore di questa sera non aveva dubbi. Il protagonista è Memo Benassi. Ebbene, lui è sempre e soltanto Memo Benassi. È sempre lui con tutti i suoi vizi, erano molti ed erano pari, grandi e spesso anche divertenti quanto le sue sublimi virtù di interprete. Memo Benassi è stato un attore che ha dominato la scena italiana fra le due guerre. Pensate che da giovane, da giovanissimo, è stato il compagno, il comprimario delle ultime grandi avventure artistiche di Eleonora Duse e poi, ancora negli anni 50, è stato il maestro di molti attori italiani in maniera più o in misura più o meno consistente. Alcuni lo dichiarano espressamente, vedremo Glauco Mauri che ci ha fornito una testimonianza che vedremo tra poco, altri come Mario Scaccia ne parlano anche loro come un maestro. Ebbene, Memo Benassi, ho detto, è grande per le sue virtù forse quanto che per i suoi difetti. È sempre un attore prepotente, dalla recitazione ondivaga, ha dei toni altissimi, poi delle calate profonde. Un attore estremamente mutevole, al limite del gigionismo alcune volte, altre volte invece rarefatto, straordinariamente attento, preciso. È soprattutto quello che possiamo dire un grande atleta della scena. In questo senso credo che sia l'incarnazione più pertinente, più precisa di quella sigla, genio e sregolatezza che noi applichiamo a certi attori dell'Ottocento, al grande Kean inglese sul quale Dumas scrisse uno dei suoi drammi famosi. Ma veniamo ad un'altra interpretazione, è l'ultima sequenza di questo album del grande attore Memo Benassi. È Il canto del cigno, studio drammatico in un atto di Anton Chekhov, un pezzo che era famoso, famosissimo fino a pochissimi anni fa, lo recitavano tutti un po' i grandi attori, ma anche gli attori delle filodrammatiche di provincia. Era un atto unico particolarmente frequentato. Vediamo perché lo abbiamo scelto, perché per concludere un ritratto è proprio quello che ci vuole. È la storia di un vecchio attore che si sveglia in camerino, è solo in teatro, poi incontra il soggeritore che è stato il compagno di tante serate artistiche e ripensa alla sua carriera. Bene, Benassi lo affronta anche qui alla sua maniera, sanguigna, forte, viscerale. Non c'è alcuna rassegnazione per la vita che se ne va, anzi, c'è una specie di sordo furore, di rancore, di rabbia per i mezzi espressivi, per la lena, la forza della voce, l'elasticità del gesto che se ne sta andando. E per chiudere vorrei raccontare un brevissimo aneddoto. Quando nel 1957 Benassi si ammalò e andò in ospedale, fu visitato da vari amici e tra questi dal poeta Salvatore Quasimodo. È lui che ci consegna una delle ultime frasi di Memo Benassi, che stando a letto con i giornali, i titoli delle ultime interviste che aveva dato, i giornalisti erano andati a trovarlo mentre lui era così in condizioni piuttosto critiche di salute, ebbene Benassi esclama, anche lì ancora una volta forte, polemico, rabbioso: ti insultano quando scendi dal palcoscenico con un balzo,
e ti dicono che sei grande solo adesso, quando c'è su di te l'odore della terra. Oh, Nikitus, da quella sera come recitai male. E mentre recitavo, i miei occhi si aprivano nel vuoto. Mi ricordo, rappresentavo una parte stupida, buffonesca. E capii allora, sai, che non c'è niente di sacro nell'arte, no, che tutto è vaneggiamento, inganno, che io ero lo schiavo, il sollazzo degli ozi altrui, un buffone, un menestrello, no? E allora compresi il pubblico e non credetti più, sai, agli applausi, agli entusiasmi, agli allori, sì. Il pubblico, vedi, compra, suon di rubli, la mia fotografia, ma in fondo io sono per lui estraneo. Fango, cocò, sì, per vanità chiede di fare la mia conoscenza, ma vedi che i signori non si abbasserebbero al punto di darmi per moglie una loro figlia o una loro sorella. Non credo al pubblico, non ci credo. Siete tutto sconvolto, Vassil Vassilich, mi avete messo persino paura. Andiamo a casa, siate buoni. Nikitus, allora mi cadde la benda dagli occhi e ciò, sai, mi è costato caro, sai. Vedi, dopo questa storia incominciai a vagare qua e là come un dissennato, a vivere senza scopo, rappresentai parti stupide, buffonesche, feci il pagliaccio. Copersi di volgarità tutti i miei personaggi, eppure l'artista, sai, che talento. Ebbene, vedi, io seppellì questo talento, rovinai la mia dizione e perdetti anche la mia dignità di uomo. Sì, Nikitus, e la fossa mi ha divorato, inghiottito, e prima non l'avevo mai capito, soltanto adesso, svegliandomi, ho guardato dietro di me, e dietro di me ci sono 68 anni, adesso ho visto la vecchiaia. Eppure sai che artista, che talento. Oh, tu non puoi immaginare, Nikitus, quanto sentimento, quanta grazia e quali corde. Aspetta, sta a sentire, fammi riprendere fiato e ascolta questa che è un brano del Boris Godunov. Me, l'ombra del terribile, qual figlio m'adottò nella tomba. Ehi di Demetrio, mi impose il nome, e sollevommi intorno le turbe, e stesso Godunov, m'offerse qual vittima designata. Io sono l'erede al trono, e assai mi grava, mi cuoce il rossor, io debbo innanzi a un'altezzosa figlia di Fronia avvilirmi. Che ti sembra, Nikitus? Ascolta questo. È un brano per relir. Senti. Cielo, pioggia, fulmini. Si squarcia il cielo. E soffiate, o venti, e si squarci nel soffiare la pancia. Soffiate, infuriate, inversate, interrotte, bufere, al finché l'acqua rigurgita mi torna. La si non sommersi. Siano sommersi le guglie anch'esse, e voi sul furelante latte come il baleno, annunciatrici del tuono che le querce atterra, voi lambite la canuta mia testa, e tu, fulmine scuotitore dell'universo, schiaccia questo grave orbe terreno, frangi ogni istante. Tanti, tanti, non
sono punte, germi, struzzi, onde tanti qua giù nascono in grado. Ripresta le parole del matto, non posso aspettare. Che ne dici, compare? Sotto un tetto io credo si sta meglio che a passeggiare sotto la pioggia. Certo, caro, saresti meglio a ricordare. Uno la valigia, le tempeste! E voi, guardate, fuochi, scroscia, pioggia, fulmini, tempeste. Voi. Mia figlia, mia onda, non l'accusa di crudeltà. A voi non diede il regno, o tremendi elementi. A voi dei figli non posi il nome. Che ti sei fatto? Ma che vecchiaia, che vecchiaia, tutte fandonie, tutte fantasie. Ancora qualche cosa a dispetto della vecchiaia. Senti questo è un brano dell'Amleto. Essere o non essere, questo è il problema. Va più coraggio nel patire i colpi e le frecciate d'oltraggiosa fortuna, o prendere le armi contro un mare di dolori e troncarlo con la violenza, morire. Dormire, sognare. Bravo, ma che vecchiaia, ma tutte fandonie, tutte fantasie, dove c'è talento, non c'è vecchiaia. Ascolta questo, senti che dolcezza. E musica la notte ucraina di Puschkin, quieta è la notte ucraina, sereno il cielo e brillano le stelle e l'aria non vuol turbare il suo dolce assopimento, appena appena oscillano le foglie dei pioppi argenti. Devono essere tornati Pietruscia e Yegor, siete un tormento. Qua! Cambia i fili, su! Andiamo a cambiarci. Ma che vecchiaia! Tutte fanno donne. Tutte fanno. E adesso perché? Perché piangi? Perché questi goccioloni? Ecco, vedi, questo non va bene. Sciocchino mio buono. No, non bisogna piangere, no. No. Dove c'è arte, dove c'è talento, non c'è infermità. E né solitudine, e né vecchiaia. E anche la morte è un male relativo. No, Nikitu. Io sono un limone spremuto, un chiodo arrugginito. E tu sei il topo di palcoscenico, il suggeritore. Nei lavori seri sono appena capace di fare da comparsa nel seguito di forte braccio. E anche per questo ormai, Nikitu, sono vecchio. Nikitus, ricordi questo brano dell'hotel, e ora, per sempre, addio, pace dell'alma, addio, contento, addio falangi dagli elmi piumati, onde virtù. Diviene l'ambizione per sempre. Addio, addio nitrente corsiera, canora tromba, tamburo animatore, fiffero arguto, regal bandiera, ordini, eventi e pompe.
addio. Che talento, che talento! Oppure questo, Nikitusha. Via, da Mosca. Mai. Ci tornerò. Me ne andrò. Senza voltarmi indietro, e un angoletto cercherò nel mondo che offra quest'anima. Offesa, amico albergo, partenza, via, via, a pensare.